Arriva al termine di una gara rocambolesca e folle la prima sconfitta del Bitonto contro un tetragono e Maidomo Fasano. Mister Pizzulli fa segnamento sui suoi fidi scudieri e sistema sulla corsia di destra Terrevoli e Dellino, Padulano ad ispirare Turitto e Patiarno. Il collega alla terza blinda la difesa con Rullo, Cobo in mezzo al campo, davanti Corvino alle spalle di Formuso e Nadarevic. Neppure il tempo di dare avvio alle domenicali, ludiche ostilità che il Fasano si ritrova in vantaggio. È il terzo minuto quando un corner da sinistra di Corvino fa piovere il cuoio al centro dell'area dove Colombatti gira prontamente in rete, fra lo stupito torpore dei bitontini. All'ottavo tenta la replica Turitto, stop e tiro dallo spigolo destro. Guarneri blocca senza patini. Al dodicesimo è Padulano che ci prova con una conclusione deviata in angolo. Minuto 19, il 10 nero-verde si invola sulla destra e crossa. Il pallone incoccia sul braccio di Dioppi in modo del tutto involontario, secondo l'interpretazione del signor Jacobellis di Pisa. 26esimo, Fiorentino imbecca Padulano, flebile, cortese mail per l'estremo ospite. È il 36esimo quando viene annullato un gol a Patiarno per fuorigioco. Si riprende e pare che l'antifona non sia cambiata, visto che Padulano, al sesto, viene trattenuto appena dentro l'area, ma per il direttore di gara è tutto ok. 3 minuti dopo, punizione di Picci, resa quasi letale dalla deviazione della barriera, comunque fuori. Minuto 12, Formuso fugge in contropiede, accade l'incredibile. Figliola plana in uscita e di pugno intercetta nettamente la sfera. Penalty. Dal dischetto Corvino aiuta il goalkeeper bitontino a confermare la sua fama di pararigore. La speranza di riprendere la rincorsa ai biancazzurri, però, viene subito mortificata perché finisce negli spogliatoi anzitempo Dellino, reo forse d'aver commentato in modo troppo salace la giustizia ritrovata. Parità numerica al 29esimo quando Montaldi abbatte Di Bari e si becca il secondo giallo. Minuto 38. Nonostante la sfuriata appaia più confusa che arrembante, arriva il pareggio al 38esimo. Calcio d'angolo da destra, palla che danza perigliosa in area e zampata vincente dall'enfant du pays Patiarno. A due dal termine sesquipedale errore dei padroni di casa che restano sguarniti su un rimpallo bislacco. Tre fasanesi in allegra scampagnata nella metà campo del Bitonto e punto infantile di Nadarovic che dà la vittoria agli uomini di Mister La Terza. Allo scadere botta su piazzato di Picci, traversa e riga bianca. Niente da fare, la dea bendata non si cura del Bitonto ed ora non sarà facile ricostruire psicologicamente il gruppo in vista della trasferta di Nola.